Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Spiacente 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 Sentire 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 Nota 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 Specchio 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 Superiore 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 Dispessore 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 Occhio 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 Giro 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 Burro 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 Compagna di classe Compagna di classe Spiacente Spiacente B Nab Spiacente Mercаци administra Spiacente Meglio Ed Bo Bo Specchio Superiore Dispessore Occhio Giro Giro Burro Burro Squadra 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 Grigio Grigio Colpire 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 Guarda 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 Bellissimo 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 ala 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 si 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere essere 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 colore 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 squadra squadra grigio grigio colpire colpire guarda guarda bellissimo bellissimo ala ala si si sorriso sorridere sorriso sorridere essere essere colore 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 fiume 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 supermercato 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 mercato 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 taglio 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 accadere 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 sabbia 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 pionoforte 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 barca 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 rosso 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 ma fiume fiume supermercato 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 mercato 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 taglio taglio scherzo a secco cadere accadere a secco passero sabbia pionoforte pionoforte barca barca rosso rosso mai mai so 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 insegnare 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 bandiera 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 fiore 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 gettare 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 rotolo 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 appena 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 delfino delfino sognare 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 si se se so so s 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 svegliare s svegliare svegliare aderire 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 foglio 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 adesso adesso uomo uomo riposo riposo cavallo cavallo gallina gallina ripetere ripetere tutti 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 svegliare svegliare aderire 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 foglio foglio questo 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 taci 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 collo collo morbido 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 sia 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 svegliare svegliare bagno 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 si si r r r r r r r le scale le scale le scale Le scale. Aria. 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 Questo. Questo. Taci. Taci. Collo. Collo. Morbido. Morbido. Zia. Zia. Bagno. Bagno. Si. Si. Re. Re. Le scale. Le scale. Aria. Aria. Giocare. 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 Odore. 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 riempire scatola scatola lei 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 attraversare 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 campo campo erba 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 giocare giocare odore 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 pilota pilota riempire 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 scatola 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 lei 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 attraversare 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 erba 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 orecchio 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 piatto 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 opportunità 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 hanno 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 dire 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 regina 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 quando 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 matita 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 oggi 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 hotel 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 orecchio orecchio piatto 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 opportunità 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 hanno hanno dire dire regina regina quando quando matita matita oggi oggi camminare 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 dovere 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 buio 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 raccontare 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 Vicino. Lungo. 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 Venire. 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 Righello. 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 Contento. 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 Sole. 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 Camminare. Camminare. Dovere. Dovere. Buio. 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 Raccontare. Raccontare. Vicino. Vicino. Lungo. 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 Venire. Venire. Righello. Righello. Contento. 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 Sole. Sole. Perchè. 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 accanto accanto dormire dormire bambola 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 poi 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 morire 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 tempesta tempesta esempio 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 astuccio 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 cena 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 perché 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 accanto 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 dormire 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 bambola bambola poi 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 morire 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 tempesta tempesta percosa percosa Carta, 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 correre, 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 naso. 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 Tu. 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 Campana. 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 Bruciare. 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 Foglia. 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 Corpo. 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 Importa. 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 Carta. Carta. Correre. Correre. Naso. Naso. Tu. Tu. Campana. Campana. Bruciare. Bruciare. Foglia. Foglia. Corpo. Corpo. Importa. Importa. Bagnato. Bagnato. Metro. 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 Capelli. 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 grande escursioni a piedi escursioni a piedi presente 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 sale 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 sedersi sedersi mossa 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 piccolo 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 il prossimo grande grande escursioni a piedi escursioni a piedi presente presente lente sale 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 sedersi sedersi mossa mossa piccolo piccolo filma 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 mare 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 scusa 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 ovest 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 pulito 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 rompere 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 zio stampare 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 notte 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 film film mare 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 scusa scusa ovest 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 uva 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 pulito pulito uva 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 passo e a e a uh a giallo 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 giovane giovane altro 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 fino a fino a fino a fino a arcobaleno largo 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 o o o o o silenzioso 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 giallo giovane altro altro fino a arcobaleno largo largo o o silenzioso silenzioso introdurre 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 nord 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 Razzo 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 Vecchio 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 Maiale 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 Gatto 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 Il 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 Bella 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 Violino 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 Guerre Guerre Introdurre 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 Nord Nord Razzo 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 Vecchio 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 Maiale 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 Gatto Gatto Vecchio Il Il Bella Bella Violino Violino Guerra Guerra Mano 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 Perno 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 Succo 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 Forchetta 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 madre estate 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 modello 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 quale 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 scrivi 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 mano mano perno succo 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 forchetta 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 madre madre e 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 modello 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 quale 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 nave nascondere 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 biblioteca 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 albero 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 gruppo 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 gesso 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 galliano dipingere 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 stanco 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 Nascondere Nascondere Biblioteca Biblioteca Albero Albero Indossare Gruppo Gruppo Pantaloni Pantaloni Gesso Acqua Dipingere Dipingere Stanco Centinaio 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 Caramella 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 Alto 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 Ritorno Radio Tonio Ritorno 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 assetato quello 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 sbagliato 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 portare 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 catturare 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 chiedere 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 Centinaio Centinaio Caramella Caramella Alto Ritorno Ritorno Assetato Assetato Quello Quello Sbagliato Sbagliato Portare Portare Catturare Catturare Chiedere Chiedere Chiuso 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 Sapone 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 Fresco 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 Bicicletta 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 guidare manifesto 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 pulsante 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 inchiostro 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 partire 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 arrendere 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 chiuso chiuso sapone sapone fresco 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 bicicletta bicicletta guidare guidare manifesto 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 pulsante pulsante pulitare rubitare pulitare pulitare parire pulitare dunque fa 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 combattimento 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 città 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 inizio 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 costruire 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 vuoto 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 tubo televisione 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 appartamento appartamento gratuito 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 città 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 inizio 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 costruire costruire e e e e e e e e inizio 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 appartamento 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 Memorizzare Potrebbe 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 Solo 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 Giocattolo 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 Spesso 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 Forma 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 Atto Atto Lieto Lieto Pratica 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 Potere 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 Lieto, forma, atto, atto, lieto, lieto, pratica. Uso. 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 Noi. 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 Spalla. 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 Stupido. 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 Vento. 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 Seguire. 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 Dove. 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 piace tulipano giorno uso uso noi spalla stupido stupido vento vento seguire seguire dove dove piace piace tulipano tulipano giorno giorno calzino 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 nastro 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 data data paio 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 bianca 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 banca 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 sposare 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 melone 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 ristorante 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 domani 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 calzino calzino nastro Nastro Data Data Paio Paio Bianca Bianca Banca Banca Sposare Sposare Melone Melone Ristorante Ristorante Domani Domani Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Gianere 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 Candela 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 Problema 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 Isola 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 Nero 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 Giusto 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 Sig Figli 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 Che cosa? Che cosa? Genere Genere Candela Candela Problema Problema Isola Isola Nero Nero Leggere Leggere Giusto Giusto Torta Torta Figlio Figlio Lezione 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 Aspettare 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 Ricorda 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 Grido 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 Ospedale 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 Cibo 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 Risposta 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 Mese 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 Mattina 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 Morto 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 Lezione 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 Aspettare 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 AcCapESE SizE Aspettare Ospedale Cibo Cibo Risposta Risposta Mese Mese Mattina Mattina Morto Morto Marrone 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 Diapositiva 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 Chiesa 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 Parite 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 Fissare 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 tanto? ghiaccio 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 piano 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 pecora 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 marrone marrone diapositiva diapositiva chiesa chiesa tè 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 parete parete fissare fissare tanto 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 ghiaccio ghiaccio piano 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 pecore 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 padre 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 aperto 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 presto presto in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo toccare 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 villaggio villaggio spiagge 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 tiro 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 simpatico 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 infermiera infermiera padre padre aperto aperto presto presto in ritardo in ritardo toccare toccare villaggio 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 spiagge spiagge tiro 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 simpatico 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 montagna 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 viso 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 Cosa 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 Impostato Umela Mela Mela Vivere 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 Rumore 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 Dolce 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 Fuoco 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 Ufficio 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 Montagna Montagna Viso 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 Cosa Cosa Impostato Impostato Mela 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 Vivere Mela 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 Dolce. Fuoco. Fuoco. Ufficio. Ufficio. Maniglia. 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 Copertina. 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 Per. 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 Gamba. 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 Lampada. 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 Capire. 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 attraverso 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 solito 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 studia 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 olio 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 maniglia maniglia copertina copertina per per gamba gamba lampada lampada capire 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 attraverso attraverso solito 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 studia studia olio olio pianta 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 proprietà signora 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 design disionario Dizionario A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Disco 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 Cittadina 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi How to dak I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Settimana Notizia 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 Pianta Pianta Signora Signora Dizionario Dizionario A buon mercato A buon mercato Disco Disco Cittadina Cittadina I soldi I soldi Cancello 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 Settimana Settimana Notizia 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 Abiti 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 Stasera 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 Stesso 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 Camicia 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 Scarba scarba incontrare dietro a pace pace in profondità in profondità in profondità in profondità abiti abiti stasera stasera stessa camicia scarba scarba incontrare incontrare dietro a dietro a pace pace aereo in profondità in profondità di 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 navi r r Gonna Cerchio Lato Nazione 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 Fretta Fritta Fretta Come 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 Fratello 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 Musica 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 Treno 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 Gonna Gonna Cerchio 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 Lato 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 Nazione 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 Alles ni Fatie Saudime Teno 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 musica treno treno dollaro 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 tirare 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 lagro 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 vestito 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 acquistare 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 all'uno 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 permettere permettere aeroporto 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 gomma gomma per cancellare gomma per cancellare gomma gomma per cancellare difficile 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 dollaro dollaro Tirare Tirare Lago Lago Vestito Vestito Acquistare Acquistare Allunno Allunno Permettere Permettere Aeroporto Aeroporto Gomma per cancellare Gomma per cancellare Difficile Difficile Ragazzo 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Camera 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 Medico Medico Tra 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 bicchiere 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 mangiare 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 trova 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 numero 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 soffitto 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 ragazzo ragazzo la minestra la minestra camera camera medico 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 tra tra bicchiere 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 mangiare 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 trova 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 bacchetti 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 nomi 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 come aiuto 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 cosi imparare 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 parola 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 dritto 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 orologio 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 prima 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 colazione prima colazione prima colazione prima colazione Bacchette Bacchette Nome Nome Aiuto Aiuto Così Così Imparare Imparare Parola Parola Dritto Dritto Orologio Orologio Prima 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 colazione Prima colazione Cielo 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 Prendere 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 Punto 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 Prendere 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 Carta geografica Pesce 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 Fortunato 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 Arrivo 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 Pastello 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 Cielo Cielo Qualunque Qualunque Prendere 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 Punto Punto Non Sorella Carta geografica Pesce pesce fortunato arrivo pastello pastello cura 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 ciao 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 fragola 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 argento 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 metropolitana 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 Qui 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 Stretto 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 Guanto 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 Indirizzo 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 Alcuni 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 Cura Cura Ciao Ciao Fragola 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 Argento Argento Metropolitana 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 Qui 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 Stretto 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 Guanto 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 Indirizzo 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 Alcuni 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 Lavoro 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 menzogna est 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 fumo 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 orso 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 labbro ponte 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 bere menzogna est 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 fumo fumo orso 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 veloce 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 terra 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 labbro labbro ponte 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 benvenuto una volta una volta una volta una volta una volta via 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 spingere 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 animale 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 Telecamera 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 Destra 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 Elenco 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 Esercizio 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 Calcio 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 Benvenuto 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 Spingere Spingere Animale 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 Telecamera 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 Destra Destra Elenco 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 Esercizio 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 Calcio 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 Debole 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 Cravatta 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 inviare vincere vincere molti Dio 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 pezzo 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 come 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 fatto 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 milione milione debole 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 al vincere vincere ma e da cret Come Come Fatto Fatto Milione Milione Finire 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 Angolo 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 Casa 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 Mettere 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 Genitore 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 storia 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 blu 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 capitale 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 iari iari ieri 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 ora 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 finire finire angolo angolo casa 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 mettere mettere genitore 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 storia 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 blu rub Sydney mi nature blu substituire flori tempica som ino berne енные nostre frutta fino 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 tigre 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 giardino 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 pronto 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 bambino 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 autobus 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 nel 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 si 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 lavaggio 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 Frutta Frutta Fino Fino Tigre Tigre Giardino Giardino Pronto Pronto Bambino Bambino Autobus Nel Nel Sì Sì Lavaggio Lavaggio Zucchero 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 Cugino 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 Triste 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 Ombrallo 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 Tasca. Negozio. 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 Uccello. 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 Chi? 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 Radio. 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 Caffè. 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 Zucchero. Zucchero. Cugino. Cugino. Triste. Triste. Ombrello. Ombrello. Tasca. Tasca. Negozio. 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 Uccello. Negozio. Uccello. Chi? Chi? Radio Radio Caffè Caffè Inverno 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 Molto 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 Passaggio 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 Sciopero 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 Primavera Primavera Spazzola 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 Palla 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 Spazzola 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 Palla Spazzola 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 Inverno Inverno Molto Molto Passaggio Passaggio Sciopero Primavera Spazzola Spazzola Palla Palla Pazzo Passo Basso Basso Conoscere Conoscere Sorpresa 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 Addio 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 Parco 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 Bene Bene Presto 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 Corso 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 Speranza Speranza Vero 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 Trascorrere Tutes Traccorrere Trascorrere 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 Dente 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 sorpresa addio parco bene presto corso speranza speranza vero vero trascorrere trascorrere dente cane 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 sotto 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 uccidere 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 telefono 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 ragazza non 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 posto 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 nube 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 chiamata chiamata provare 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 sentieri si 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 cane sotto sotto uccidere uccidere telefono telefono ragazza non posto nube nube chiamata chiamata provare provare mezzo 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 legna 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 lui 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 affamato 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 pietra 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 leone ottenere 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 meteorologico tempo meteorologico piangere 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 letto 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 mezzo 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 legna legna proprio cose pietra pietra Leone Ottenere Tempo meteorologico Piangere Letto Penna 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 Abbastanza Abbastanza Volere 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 Capo Capo Pioggia Pioggia Autunno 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 Deve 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 Posta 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 Lettera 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 Penna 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 Capo Pioggia Pioggia Autunno Autunno Deve Deve Posta Posta Freddo Freddo Lettera Lettera Sillabare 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 Centro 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 Pure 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 Cestino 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 Godere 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 Pied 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 Pocky Pocky Pochi Linea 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 Battere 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 Grazie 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 Sillabare Sillabare Centro Centro Pure Pure Cestino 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 Godere Godere Piede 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 Pochi Pochi Linea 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 Battere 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 Grazie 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 Dopo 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 Modificare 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 Scalata A partire dal Sera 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 In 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 Lotto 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 Contare Contare Dopo Dopo Formaggio Formaggio Modificare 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 Pusto sedere Pusto sedere Scalata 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 A partire dal A partire dal Sera Sera In In Lotto Lotto Grasso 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 Domanda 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 Con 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 Punto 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 Sud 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 Velocità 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 Sicuro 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 Mocca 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 Collina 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 Parimento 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 Pavimento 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 Grasso Don Pavimento Grasso Grasso glasso Punto. Punto. Sud. Sud. Velocità. Velocità. Sicuro. Sicuro. Bocca. Bocca. Collina. Collina. Pavimento. Pavimento. Pagare. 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 Stufa. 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 Fermare. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Ampe. Pesante. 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 Ascolta. Volare. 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 Verdura. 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 Tazza. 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 Male. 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 Pagare. Pagare. Stufa. Stufa. Fermare. Fermare. In giro. In giro. Pesante. Pesante. Ascolta. Ascolta. Volare. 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 Verdura. Tazza. Tazza. Male. Male. Impourito. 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 Insalata. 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 Tempo. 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 Finestra. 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 Spazio. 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 Dimenticare. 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 Sala. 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 Strano. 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 Fra. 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 Pericoloso. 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 Impourito. Impourito. Insalata. Insalata. Tempo. Tempo. Finestra. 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 Spazio. Spazio. Dimenticare. Dimenticare. Sala. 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 Pericoloso. Cucinare. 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 Cappotto. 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 Pane. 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 Bottiglia. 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 Uovo. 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 Suono. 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 Odiare. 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 Uovo. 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 arrabbiato diario cucinare cappotto pane bottiglia bottiglia uovo uovo suono odiare occupato occupato arrabbiato arrabbiato diario diario crescere crescere hamburger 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 diventare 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 cosa diventare festa scrivania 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 saltare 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 calendario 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 giù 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 ridere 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 può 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 crescere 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 hamburger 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 diventare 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 festa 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 scrivania scrivania saltare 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 calendario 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 giù giù ridere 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 può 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 il è il è strada pomodoro patinare piazza piazza trasportare tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile scemo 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 piscina piscina meravigliarsi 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 patinare patinare piazza piazza trasportare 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 tubo flessibile tubo flessibile Scemo Piscina Piscina Poco Poco Meravigliarsi Meravigliarsi Patata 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 Hanedra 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 Pino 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 Vapore Vapore Scorso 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 Pensare Soffio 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 Amore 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 Tenda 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 Cervo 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 Pino Cervo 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 Banana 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 Pera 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Luminosa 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 Caldo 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 Rocce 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 Vacanza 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 Sedia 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 Donna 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Banana Banana Pera Pera Due volte Due volte Luminosa Luminosa Caldo Caldo Roccia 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 Vacanza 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 Sedia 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 Donna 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Visita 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 Tamburo Timburo Tamburo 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 Disegnare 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 Mostrare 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 Bisogno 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 Lento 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 Sempre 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 Pomeriggio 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 Cassetta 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 Visita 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 Mondo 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 Dio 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 Los Sempre Pomeriggio Pomeriggio Cassetta Cassetta Sinistra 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 Ginocchio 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 Forte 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 Porta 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 Pieno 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 Turno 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 Cucina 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 Cuore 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 Pieno Povero Libro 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 Te Sinistra Acti Piore Prope complica porta pieno pieno turno turno cucina cucina cuore povero libro libro crema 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 perdere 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 fare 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 pagina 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 minuto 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 insieme insieme scuola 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 gioco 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 ancora davanti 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 c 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 Maglione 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 Verde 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 Luce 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 Berretto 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 Polizia Polizia Mille Mille Lontano Lontano Rosa Rosa Moneta Moneta Ciotola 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 Maglione Maglione N livre Fortale Sorte Cos esperar Verde Verde conservare viaggio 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 compleanno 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 facile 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 piacere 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 taglia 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 vedere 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 cantare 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 al di sopra di al di sopra di al di al di sopra di ogni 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 conservare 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 viaggio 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 compleanno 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 facile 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 che piacere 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 cantare al di sopra di ogni dito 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 buco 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 stazione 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 il giro il giro stella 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 carne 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 immagine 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 tetto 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 capitano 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 dita dott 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 stella carne carne immagine immagine tetto tetto capitano capitano luna luna palloncino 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 pasto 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 ricco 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 interruttore latte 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 palloncino parlare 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 oro stagione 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 marzo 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 tempio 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 palloncino palloncino pasto pasto ricco ricco interruttore interruttore latte latte parlare parlare oro oro stagione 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 marzo marzo tempio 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 comporre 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 chiave chiave pollo borsa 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 eccellente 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 notare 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 cartello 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 corto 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 figlia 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 pollo pesco pollo pollo borsa Borsa Eccellente Notare Cartello Cartello Francobollo Francobollo Corto Corto Figlie Figlie Scimmia Asciutto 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 Camion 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 Restare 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 Gusto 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 Servizio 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 Dare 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 ma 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 squillare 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 motore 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 scimmia asciutto camion camion restare restare gusto gusto servizio servizio dare dare squillare ma squillare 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 motore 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 persone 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 volontà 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 rifiuto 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 metà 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 perdere divertimento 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 raccogliere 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 tavola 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 avere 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 panchina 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 Persone Persone Volontà Volontà Rifiuto Rifiuto Metà Metà Perdere Perdere Divertimento Divertimento Raccogliere Raccogliere Tavola Tavola Avere Avere Panchina Panchina Tavola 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 Tavola